scusate ma c'è un sole tremendo. Ciao e bentornati, oggi siamo in questa località molto spiaggiosa. In questo video voglio parlarvi delle regole da seguire per essere dei buoni turisti. Ho visto varie parti del sud-est asiatico e quindi senza dubbio posso darvi delle dritte che vi aiuteranno tantissimo nel momento in cui venite in vacanza in questa parte del mondo che io adoro, è bellissima e secondo me è importante che anche noi ci rendiamo conto che bisogna prendersene cura un po' tutti quanti. Il primo consiglio in assoluto che io vi do è portarvi la vostra bottiglia ricaricabile. Ebbene sì, lo so, tutti penseranno no, ma non si può bere l'acqua del rubinetto e fa male, ti ammali, ed è vero, verissimo, infatti l'acqua del rubinetto non la potete bere, però ci sono tantissimi ostelli, tantissimi ristoranti, tantissimi hotel, tantissimi stabilimenti che vi permettono di ricaricare la vostra bottiglia d'acqua con la loro acqua filtrata, o ci sono i boccioni da 20 litri. Non è detto quindi che voi dobbiate acquistare una bottiglia d'acqua al giorno, più di una, basterà semplicemente trovare quei posti, e se ne trovano tantissimi, dove potrete ricaricare la vostra bottiglia. Madonna, questo sole mi sta uccidendo, mi dispiace, devo mettere gli occhiali, non ce la posso fare. La seconda cosa che io vi consiglio è quella di rifiutare il più possibile la plastica che vi viene data. Noterete qua in Asia tutto vi viene dato in busta di plastica, che sia, non lo so, un pacchetto di gomme che comprate al supermercato, o il mango che comprate per strada, o l'ananas, o qualsiasi altro tipo di street food, la bottiglia d'acqua, il juice take away, qualsiasi cosa vi verrà dato con la busta di plastica. Voi il più possibile dovete rifiutare, e volendo, se andate a fare la spesa al supermercato, ovviamente portatevi la vostra borsa di cotone, così non dovrete utilizzare la busta di plastica, perché in tutto il mondo e soprattutto in questa parte del mondo è importantissimo che noi cominciamo a rifiutare la plastica che ci viene data, così anche loro cominciano a capire l'impatto che tutta questa plastica ha sull'ambiente. E non parlo solo di buste di plastica, ma rifiutate il più possibile laddove potete cannucce, posate di plastica, contenitori take away, e per evitare tutto questo vi dovete munire di alcuni accessori. In primo luogo sarà una cannuccia. Dovete sapere che qui in Asia per ogni bevanda che vi danno, addirittura l'altro giorno mi hanno dato il tè caldo, me l'hanno dato con la cannuccia. Per ogni bevanda, che sia succo, che sia acqua, che sia Coca-Cola, che sia un cocktail, vi daranno la cannuccia. Voi rifiutate, portatevi dietro la vostra cannuccia di bambù o portatevi dietro una cannuccia di metallo, rifiutate, e ogni volta che andate a ordinare fatevi capire dicendo no cannuccia, perché loro ve la metteranno, e tutte queste cannucce che quotidianamente vengono usate finiscono ovviamente in mare, perché qua non c'è un sistema di smaltimento dei rifiuti, e se non finiscono in mare finiscono nelle discariche. Quindi rifiutate la cannuccia e portatevi dietro la vostra. La mia addirittura entra nel mio marsupio, quindi tra l'altro ho un marsupio nuovo perché l'altro mi si è rotto. Un'altra cosa che secondo me è utilissima quando viaggiate, in generale nella vita quotidiana, ma soprattutto quando venite qui dove lo street food è ovunque ed è il classico cibo che si mangia sempre, sarà un contenitore. Io in questo caso ho questo contenitore di metallo, una bento box, che è molto pratica perché è molto piccola e occupa poco spazio, e all'interno, quando non la utilizzo, metto le mie posate da campeggio. Ogni tanto magari le avete viste anche nelle mie storie di Instagram. Questo mi salva quando sono in aeroporto, quando sono per strada, e così non devo usare necessariamente le posate di plastica. Questo assolutamente consigliatissimo da portare. Un'altra cosa che voi noterete quando viaggiate attraverso il sud-est asiatico saranno i posti in cui dovrete lavare le vostre cose, quindi quando andrete nelle lavanderie. Se ci sono le lavanderie a gettone, bene, non cambia molto, ma solitamente negli ostelli c'è il servizio lavanderia, o negli alberghi voi date i vostri capi e ve li restituiscono puliti. Solitamente ve li restituiscono puliti in una busta di plastica, ma se voi vi munite di una busta di cotone, e quando voi date la vostra biancheria da lavare, la date in questa busta, e
specificate che la rivolete esattamente in questa busta, che non volete la plastica. Siate molto precisi quando chiedete qualcosa, fatevi capire a gesti, fatevi capire col cellulare, con le traduzioni, fatevi capire facendo vedere le immagini, perché ovviamente c'è questa barriera linguistica, perché anche se parlano inglese magari non lo parlano benissimo, non lo capiscono benissimo, quindi fatevi sempre capire a gesti, sempre con educazione ovviamente. Un'altra abitudine importantissima che dovrete imparare ad avere qua in Asia sarà quella di portarvi dietro la vostra spazzatura. Se andate a fare un giro nelle isole, o se state nelle isole, o se magari passate la giornata andando a vedere una montagna, un picco di una montagna, quello che è bene osservare è prima di tutto portare il minor quantitativo di plastica possibile, e nel caso voi la portiate, i rifiuti portateli con voi, soprattutto se siete nelle isole, perché che cosa succede? Solitamente la spazzatura viene bruciata e questo ovviamente crea gas tossici e fumi tossici che anche noi stessi respiriamo. Cercate di ridurre la vostra produzione di rifiuti e soprattutto cercate di portarla in quei luoghi dove sapete che almeno non viene bruciata. Un'altra cosa che potrete fare sarà quella di praticare un po' di plugging. Vi lascio il link al video così potete andare a vedere che cos'è e scoprire cos'è, e assolutamente consigliato praticarlo quando siete nel sud-est asiatico. Quando poi vi trovate a scegliere l'ostello o l'hotel, cercate di trovare quei posti che fanno scelte ecosostenibili. Sono piccoli accorgimenti per diminuire l'impatto che voi avrete su questi luoghi. Un'altra cosa per esempio importantissima qui è l'uso della doccetta. Quando andate in bagno vedrete che c'è una piccola doccetta che ha la stessa identica funzione del bidet in Italia, che è una figata. Loro perché la hanno? Perché la carta igienica non può essere buttata nella tazza, perché i loro sistemi di filtraggio non sono adatti a ricevere troppo quantitativo di carta. Posso togliere gli occhiali? Sì, adesso posso togliere gli occhiali, non nella sabbia. Poiché qui fa molto caldo, ovunque ci sono ventilatori, aria condizionata e tutti i sistemi di raffreddamento, quando lasciate la stanza assicuratevi di spegnere l'aria condizionata e i ventilatori, perché è tutta energia che va sprecata. Queste sono regole di buon senso che andrebbero adottate anche nei nostri paesi di origine, però qui a maggior ragione prestiamo un po' più di attenzione, perché qua l'aria condizionata la trovate ovunque, i ventilatori sono ovunque perché fa caldo e perché ci sono le zanzare, quindi per tenere lontane le zanzare soprattutto di notte ci sono i ventilatori accesi e l'aria condizionata. Quindi è sempre bene che prima di lasciare la stanza o la casa che abbiamo affittato ci assicuriamo che le luci e l'aria condizionata e i ventilatori siano spenti. L'ultima cosa ovviamente da fare è quella di condividere con un amico, anche parlandone di tutte queste cose. Se magari qualcuno che sta andando nel sud-est asiatico, o magari tu stesso stai andando lì, o magari qualcuno che già c'è, parlatene, condividete e diffondete queste cose, perché sono importanti da sapere. Soprattutto la bottiglia dell'acqua, per cui c'è tanta paura, no? Pensando no, ma non posso riportarmi questa, che senso ha, devo comprare comunque nella plastica. E invece ci sono alternative. Tra l'altro mi sono dimenticata, ho incontrato una ragazza svizzera che lei aveva una bottiglia, vi metto la foto qui, aveva una bottiglia con un filtro e con questo filtro si può depurare qualsiasi tipo di acqua al mondo, e lei mi ha detto che l'ha usata durante tutto il viaggio e non si è mai ammalata. Spero che questo video in spiaggia, lo so che non vedete il mare dall'altra parte della collina, spero che questo video in spiaggia vi sia piaciuto. Non vi dimenticate di condividere questo video, di mettere un like, di farmi sapere quanto vi piacciono o quanto non vi piacciono i miei video, perché è sempre molto importante che io capisca se queste cose più che piace o non piace, vi tornano utili, perché secondo me sono utili da sapere, perché sono cose che io avrei voluto sapere prima di arrivare in Thailandia l'anno scorso addirittura, quindi spero che siano utili. Io vi mando un bacio grandissimo e ci vediamo al prossimo video. Ciao!